gita ai castelli con un ceppa. Ecco, tu non sai, adesso io mi sono stufata e lo voglio sapere. Ciccio, aspetta. Ciccio. Va tutto bene. No, non c'è niente che va bene, neanche una cosa che vada bene. Quindi io devo assolutamente chiedere perché... Ciccio. Va tutto super bene. Pasticcio. Guarda lì. Che? Lì. Dove? C'è un asino che vola. Non lo vedo. Lì. Guarda, di là. Sì, il colore. Verde. Verde. Fosforescente. Eccolo, lo vedo. Sì. È verde. Scusate, è Daniela e Cesare del Comune di Milano. Eccellenti. Peccato che questo spettacolo è dedicato a Bzekva. Voi conoscete Bzekva? Noi sono i Trius. Belli. Fastarello. Schinelli. Però adesso siete qui, il pubblico anche, dobbiamo fare uno spettacolo. Io penso che la musica romana sposi benissimo le filastrocche di questo grande poeta. Se voi ne leggeste almeno una, insomma, ma ci siete. Ci siamo. Una curiosità, sì. Ma Pasticcio ve l'aveva detto che dovevamo fare questo spettacolo insieme? Pasticcio. Non ci ha detto niente. Possiamo sapere, possiamo essere informati delle tue intenzioni, cosa vorresti fare? Un riposino. Un riposino. Perché lui è stanco. Guarda, che non sembra, ma in teatro stanca, se lo fai. Noi diciamo che lo conosciamo molto bene, quindi abbiamo una canzone appositamente per lui. E allora sentiamola, questa canzone dedicata a te. Il pigrone pigramente tutto il giorno non fa niente. Insomma, ma che cosa mai dite? Sono cose mai sentite. Oggi ho tanto lavorato, mi sono svegliato, mi sono alzato, mi sono annoiato, ho guardato la televisione, ho dato la caccia a un brutto moscone e voi... Lo chiamate niente? Il pigrone pigramente tutto il giorno non fa niente. Insomma, ma cosa vi dite? Oggi ho sporcato la parete, mi sono perso i miei bei guanti, ho offeso tutti quanti, ho staccato la corrente e voi me lo chiamate niente? Il pigrone pigramente tutto il giorno non fa niente. Non andò a scuola, non fece lezioni. Perché studiare? È roba da secchioni. Non disse grazie, troppo faticoso. Non lavò i denti, che compito noioso. Non andò neanche al gabinetto, perché stava troppo bene a letto. E poi a tavola non mandò giù niente perché dormiva già tranquillamente. Ma sognò Tapino di aver lavorato. E si svegliò subito stanco e sudato.